O sanna il figlio di Gatti, o sanna il re di Gatti. Apritevi o porte eterne ed entri il re della gloria. Apritevi o porte eterne ed entri il re della gloria. Apritevi o porte eterne ed entri il re della gloria. O sanna il figlio di Gatti, o sanna il re. O sanna il figlio di Gatti, o sanna il figlio di Gatti, o sanna il re.